Salve a tutti ragazzi, sono quasi Rubaldo, sono il Blanchito, buonasera! Ah, Blanchito! Ben ritrovati ragazzi, giocchianelli Rubaldo, siamo insieme a Blanchito che oggi vi mostrerà una boss fight veramente divertente Stiamo parlando del troll Esatto, dopo giorni di ricerca finalmente è stato trovato, per arrivarci si può passare dalle miniere, ma ho visto dov'è E quindi vediamo se riusciamo a trovare la sua Tana senza dover entrare nelle miniere, per l'appunto Vi faccio vedere più o meno dove siamo nella mappa, quindi queste montagne qua, nella bocca del tutorial Allora Rubaldo, consigliatissimi, ovviamente buff, buffati di ogni cosa perché ci spacca il gold Sì sì, noi siamo vicini, sì Forse il danno conviene che me lo faccia tu No, devi farne anche tu quello della cura, sì Ah, ok E poi ci mettiamo una bella difesa del livello 2 No, non ce l'abbiamo, livello 2 E poi HP, let's go Ok Ok, ci siamo, ci siamo, via via, sfruttiamo i buff che ce l'abbiamo Mi raccomando, quando vedi le zanzare ruba lontano, assolutamente lontano Beh, io vado a ranger da ciccia Siamo quasi, dovrebbe essere in una di queste collinette, attenzione Che diavolo è, maledetto troll Eccoci, eccoci Focus team Ecco l'entrata Ma è già qua o si carica? No, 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 è qua, dovrebbe essere qua fuori È qua fuori, wow Ma c'è un lupo bianco? Ecco qua, che agra cose Eh, vabbè, è questo di passaggio Siamo qui in zona È il punto preciso, come ha detto anche Arubaldo Non lo so esattamente, ma ci siamo quasi Un lupo bianco, ho mai visto Ah, ok, quindi, diciamo, la biforcazione dei due fiumi Eh, è più male, non è... Non dà niente di diverso 5 denti, se non c'è meglio Dobbiamo cercare qua nelle grotte, nelle grotte Siamo a caccia del boss Ci tocca da rifare i buff Let's go Forse è qua È qua davanti a noi la caverna, quella? Non capisco Chi lo sa, lo vado Occhio Attenzione C'è una grotta, siamo in cerca No, però, quindi, dalla mappa mi ricordo Se è un pochino più indietro Qui, da questa parte Ah, io faccio il giro da destra Però, è delle montagne, sostanzialmente Sì, qui mi fa salire, no? Qui c'è una torre No, no E' una di queste collinette, così L'abbiamo già ucciso No, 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 c'è una cavernina Non l'abbiamo incontrata Potrebbe essere in questo punto, attenzione Io sto andando piano per ricaricare la stamina Dove sicuramente rifare il buff delle cure Attenzione Attenzione, questo posto puzza di tana dietro, signori Attenzione Attenzione, occhio C'è un tizio, lì sotto Un tizio E qui? Non è qui E invece, Rubaldo Guarda qua Un'entrata E guarda chi c'è lì dentro Porca miseria Troll Delle caverne Gigantesco Ma lo sfidiamo là dentro o lo facciamo uscire? No, dobbiamo farlo uscire Inizia a picchiarlo, inizia a picchiarlo E poi No, lo arriviamo Giusto per farlo Ricordati, quando vedi le zanzare scappa, zio C'è anche un forzieri là dentro Pieno di forzieri Vai zio, aggra Aggra che abbiamo i buff Non farmi scadere Il danno sembra discreto, vai Aggralo Oh merda L'ho già colpito, ma Ok Ok Vi ne facciamo danno, eh Gli hanno salato di più E qui ne fa moltissimo, ovviamente Ok, let's go Ok, non mi ha fatto quasi nulla Ha molto range Dove deve essere qualche poco Gli faccio più danno Vediamo Assolutamente no Ecco le zanzare Via, via, via Via zanzare Brutte, cattive Molto cattive Che marrono libero un botto È brutto Ok Guarda quanto sono È bellissima come spell Molto bella Avvisami se ti servono cure Mi sa che al prossimo hit Ti trovo qualche curetta Sto con una piccola cura Ok Secondo me si potrebbe curare lui Ho questo dubbio Però gli facciamo un bel danno Con i buff Aia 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 Mi ha stonato Sì Cura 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 Hai curato lui? No, lascia stare Lascia stare Mi culo io Mi culo io Non preoccuparti Sono safe Ok Va bene il dubbio Il dubbio provo una magia di roccia Vediamo Sì, non lo allontaniamo troppo È abbastanza buona Porca troia Cura Cura Ok L'ho presa Grande Ottimo Ottimo Cura Adesso sembra che entrino un pochettino meglio le cure Occhio non ho fatto chiudere che è cattivissimo Però le frecce sono quelle che per me almeno sono più efficaci Cazzo sono venenato Bel problema Devo stare lontano Bella Non ti posso manco curare No, no, non puoi curarmi comunque Ho 9 secondi Minchia Minchia Rischia di grammareci Ok Forse no Corri Corri moltissimo Allora la schiena prende un bel danno Provo Ad andarci con lo spadino Torna verso la caverna Sì Porca giuda Che stunnata che mi ha tirato Tu dura un sacco di tempo, hai visto? Sì Eh beh Atrezzanzare Atrezzanzare Via Male Sì malissimo Poi non si recupera neanche la stamina Con gli occhi a non finirla Undici secondi ancora Eh ma mi cura Se hai il vereno non lo fa Mi sta dando il vereno però non entra la cura, come mai? Vabbè No è arrivato un tizio Merda Questa ci vuole fare la chiesi no? Ok Non lo fa stillare Presa Non l'ha dato anche a me lo sai? Hai lootato? Sì Ok Troll blood Allora io entro qua dentro per vedere se si può luttare qualcosa La miniera quella lì Ok giusto Grigni Guarda Non va da questa parte Per cazzo sarebbe stato interessante Vabbè ragazzi Allora la posizione più o meno è questa qua Altrimenti dovete entrare nelle miniere che sono Si entra da qua Guardate Siamo da tutt'altra parte praticamente Sì poi è stato strano perché nelle miniere in realtà le ho attraversate correndo Perché ho detto ma vediamo cosa c'è alla fine a caso Eh ci sta E sono andato dritto per dritto Passando per la destra Niente sono uscito qua E quindi ho detto figo Wow Ho guardato subito la mappa Ho trovato il posto Perché poi ci saremmo passati un miliardo di volte qua davanti Sicuramente Mai visto Mai visto Ebbè me l'ho nascosto Bello nascosto Vabbè ragazzi Per questo video guida era tutto Lasciate un bel pollice all'insù Condividete Iscrivetevi Attivando la campanellina Entrate soprattutto nel canale Telegram Dedicato alla community Cerchiamo di diventare più numerosi In modo tale da formare anche dei big group Per farci un po' di dungeon tra italiani Un saluto da Rubal Il saluto dal blanchito E dalla faccia del troll Ancora qua di lato Guarda che bella Guarda la faccia Alla bellissima Ciao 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 ciao